Vai, spostalo un po', spostalo un po' ogni tanto. Sì, sì, vai, vai, vai. Ok, stop. La nuola, via. Ancora un altro po', vai giù. Vai un altro po' ancora giù che vediamo la nuola. Bellissimo, sì, bellissimo. Ah! È uno stop questo, ragazzi, è che ci piace un po' per te.